Cari e signori, primati di tutta l'età, la natura è fiera di presentare il re! ALE! Mi mangiore ragazzi! Sì! Il re ha l'opera! Se lui è lui bella, lui ce l'ho la corona. Una corona, una corona molto bella, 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 ce l'ho qui, sulla testa, guardala! Che ce l'ho sulla testa? Fai il ruggito, fai il ruggito! Wow! Fai il ruggito, fai il ru... Fatto così prima d'ora! Sì! Il salvaggiatti bello, forza! Sì! Fai con l'ola! Sì! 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 Scusami, mi stai mordendo le chiappe. No, no. Sì, invece. No. Alex, che cosa hai fatto? Mi hai morso una chiappa. No, suoi simili. Nella parte dell'isola dove sono i fossa. Per il potere di cui sono investito dalla legge della bla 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 bla, va? Sì. No. No. Grazie a tutti.